Luca Santilli, sono la poesia, io sono la poesia del mare, sono il canto che sovrasta questo silenzio che ci lega, sono il freddo, la sorpresa della neve con l'arrivo di una notizia che ci spaventa, io sono il rifugio, il nido del tuo cuore, sono l'occhio dal quale le paure si sciolgono, sono il vento nel quale disperdi il tuo sacrificio. Nella vortice del tempo accolgo tutte le tue personalità, le maschere, i coriandoli, i bagliori e dopo la luce nel cielo buio che assorbe i pensieri, che riposa le membra, è indicata la fine serena.